musica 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 io psichedelico dobbiamo andare a prendere quello ahahahahah giù giù no non si può andare via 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 quella pianta ha brutti propositi let's go in the castle this cat is so much stupid guardalo it's me mario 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 ghiaccio no qua è tutto così oh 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 iniziano già i fuochi forse è già anno 2013 oh fuck oh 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 elica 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 ci sarà il circuito rosso no vediamo un po' come fare a prenderla ok grazie ehm aiuto mortone era la 2 nanosecondi prima di uscire io perdo un perdo una vita ogni volta che entri in una porta ero inseguito da la oh dai vieni a sbollarmi di lo sbollato disse il cinese ser sei morto per questo e questo va tutta squallida intanto hai perso due vite Nel mentre siamo entrati Adesso ti ammazzo Ti prendo e ti buttano la lava Morto Oh no I get burned You've been burned Mario Mario It's a motherfucker Shit motherfucker Merda l'avevo preso Quanto ero figo quando l'ho preso Siamo a 40 minuti Non ce la fai fare un calco Di quanto eravo prima Eh 40 minuti Prima ero' a 30 Sì più o meno facciamo 40 non scassare le palle abbiamo finito diretto non salta nemmeno oh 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 cosa sta facendo è piccolo igi yes i'm a loser i'm a superstar i know why you are my wife mother fucker mother fucker i'm a mess of wood it's me hey l'orca free willie free mario free mario in the lava mario burn in the lava mario has not more legs mario has has left the wife has left the wife because he get burned every day no mario is in the bubble protective mario is getting the condom come on guarda guardalo like a boss fail yes morto no ti prego prova prova a prendere il mio vai mario in the lava ii luigi ii bro ii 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 Oh, mancano 17 minuti a capo d'anno. Finiremo il livello. Let's go in the lava. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. We've got all the free money. Oh, c'era un tortosso, Nino. Si era mimetizzato. Un'ottima tecnica per sfuggire ai nemici più ostinati. E' quella di andare addosso alle fiamme verdi. Oh, devi vederlo il boss qua. Guarda già adesso, guarda già questi. Li rivedremo adesso nel boss. Oh. I like them. Them. Come lo vedi? Cavolo. Let's go Luigi, brother, wife. Ok. Oink, oink. Corsa del sacco. What the fuck? Ha un mini capegnaccio. Molto bene. Magic Koopa. Ma che cos'è Magic Koopa? Che è un kamik. Ma guarda il capegnaccio. Adesso è normale. Cos'è quella roba? Oh, perché è diventato... Oh, merda! Ce l'ha con me! Stai attento. Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, fuck! Mi sto sacrificando per la patria. Devi vedere dove punta. Oh, merda! Oh, merda! Oh, merda! Ciao! You've got the cape! I've got a superstar! Let's go! Palle. Stessa scena a ogni mondo. Mi hanno toccato, però. Mi hanno sempre in ritardo. Oh, c'è da prendere... Ma sì, che se ne frega. Mi hanno preso tutte le stelle! Molto bene! Che cazzo è questo? Sulle montagne! Sì. Ecco, qua c'è il metallaro. Questa è il metallaro. Poco, direi. Vuoi salvare? Sì! Dati di gioco salvati! Ok! Parla da solo, ma... Che facciamo? Andiamo avanti? Vai, vai. Ok, piccolo taglio... personale. Cacchissime, io sto morrendo col joystick. Però qua... Volevo cambiare personaggio. No, vabbè. Volevo prendere il top giallo, perché erai più in tema. Come sempre. Che suicidio che è meglio. No, ti saresti suicidato comunque. È vero? Ehi, bro. Ehi, c'è un... Loompa loompa. Oh, fuck. Allora, sti livelli sono praticamente tutti così. Come? Con sta... Che schifo, io mi sono già rotto adesso. Cliffhanger, qua. Oh. Qui c'è un... Aspetta, aspetta, aspetta. Ma che cacchia c'era lì? Di chi era quel coso? Di un Koopa. It's me. Mario. Guardalo. Like a boss. Che dove cacchieri finito? Ecco. È meglio. Eh no. Ehi, Luigi. Guardalo. Merda. Vai. Piano. Ok. Ok. Guarda che qua c'è la vita. C'è la... La cosa là sopra. Dovevamo usare il Koopa. Quindi. No. Che cacchia... It's me. Mario Ghiaccio. Cos'è quella... Yes. No. Con un po' di... Mi sono rotto. Ah no, che... Non c'è niente qui. Quindi allora aspetta. Prendi un blocco e non lanciarlo. Che figata. Dai, dai. No. Voglio vogli applausi. Questo è andato. Apri. It's me. Mario Ghiaccio. Mario Ghiaccio. Mario Ghiaccio. Mario Ghiaccio. Mario ghiaccio. Yuca. Koopa. Eeeh... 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 Che troppo vuole me andasti ri... ... Per che non scendi? Sta merda Ma faccia che ha mai guardato che ha preso il coso da sopra Oh fuck Diverti Dvvvvvvvvvvb Gordo l'altro muore Ehi, vuoi fare una vita? Yeah, una maga Lì c'è un altro coso Ma siamo alla fine, cavolo Lì c'è una moneta Eh, siamo alla fine Anche alla fine Sì Lì c'è una moneta Eh, lo so, ma siamo alla fine del coso Aspetta, aspetta Vabbè, vabbè, torna un po' indietro Forse qua L'hai presa quella di mezzo Ops Face palm Va bene, va bene L'abbè preso il check point da qualche parte? Sì Ci siamo persi andare a prendere quelle monete Da sopra Prima Te muori Poi Chi si prende questa? Ok E andiamo Merda merda Oh, non c'è una cana veramente Change the batteries My lady Ah, non c'è una cana di mezzo Oh, non c'è una cana di mezzo Allora, qua cosa dovete fare? Dovete far sparare intanto quelli sopra Ok, dobbiamo prendere quello lì sopra Quello lì sopra Quello lì sopra Quello lì sopra Cosa? Questo qua dovete tenerlo buono Ma cosa Di cosa stai parlando? Di pallotto lo bill Yes Oh, matto Grande Io Attenzione Il Mario Guardalo Mario Il pizzaiolo Ma non è un pizzaiolo Lo so Però Mario Ma Mario Il pizzaiolo E' più bello di Mario E' l'idraulico Mario Il pizzaiolo Mario è più da No, Luigi forse è più da Napoletano Luigi Luigi